Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre tutti i son briganti E non basta loro, la la la, chissene, la la Andiamo a ripire questi laghi, bloc Non succede nulla perché... oddio, ciao No, non ci credo, veramente, mi hai sciottato con un colpo No! Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti Buona Pasqua a tutti quanti, mentre gli altri son briganti muori grazie paparapaparaparaparapaparaparaparaparaparaparaparaparapf fiori! guarda fiori! è primavera! un coso lucky helmet paparaparap 102 and that portal altri and the portal armature di ferro inutili mele d'oro uova si diamanti se tanti polcini e tanti diamanti una lucky cosa un uovo del drago attenzione un coso per il boyd aiuto dei cosi di di oro un wither boss eccolo io l'aspettavo aspettavo proprio lui attenzione vieni qua caro wither non vuoi distruggermi casa e poi ti spacco la famiglia proprio vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua pezzo di merda vieni qua vieni qua pezzo di merda vieni qua vieni qua che ti ammazzo tutto vieni qua vieni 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 qua vieni vieni che ti spacco tutto vieni vieni io volevo fare semplicemente un'apertura di lucky block vieni qua che ti spacco la vita vieni qua vieni qua Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora, si è restartato il server, ora voglio aprire questi ultimi lucky block per vedere se mi sfonda qualcosa di che mi può aiutare. E' uno. Sì. No, però si è mangiato il lucky block. Vabbè, mi piace questo. Ecco, lo immaginavo. Grazie. Mi aiuti tantissimo. E' questo ultimo lucky block. Speriamo che è fortunato. Vabbè. Niente, un lucky block se l'è mangiato, quindi vaffanculo. Andiamo a prendere sto wither, va. Via, più veloci della luce. Vieni qua. Vieni qua. Non te ne andare. E' il fatto che vola. Io non volo. Vieni qua. Prenditela con i maialini. Vieni qua. Vieni qua. Prenditela con i maialini. Vieni qua. Vieni qua. Prenditela con i maialini. Dai, con i maialini. Eh, vabbè. Facciamo una cosa intelligente. Ok. Andiamo a prenderci. Andiamo dove l'ho buttato. Dove sei? Sei qui, il mio gecko. Vieni qua. Vieni qua, stronzo. Vieni qua. Fammi uccidere, sai? Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Dai, che ti ammazzo io prima, porca troia. Vieni qua. Vieni qua. Che tanto sei morto. Porca troia. Muori, bastardo. Sì. Ce l'ho fatta. Ce l'ho fatta. L'ho ucciso. Il Wither è morto. Vedi, l'ingegno. L'ingegno funziona. Buona Pasqua. Sì. Sì. Nether Star e Division Sigil. Buona Pasqua, amici. Buona Pasqua. Buona Pasqua. Buona fottutissima Pasqua. Hola, Nether Star. È il Division Sigil. Sì. Si può fare. Buona Pasqua ancora. Ciao.